bene sono venuto qui per fare una serenata ora però non ora dobbiamo capire guardate chi c'è c'è il ninitto allora visto che ti abbiamo svegliato ma senti giama ancora come si va e deve rimanere il pigiama allora guardate in esclusivo questo su vani ti andrà a finire non so dove il pigiama del ninitto germanacqua pure c'è allora siamo pronti visto che sei affacciato guarda te la cantiamo subito siamo pronti affacciati alla finestra ninitto mio picchi navarre genovese pifottino che piglie dalle dalle più belle e bene comea adonista prima messina di nostra compagnia affacciati alla finestra ninitto mio nell'aria c'è tanta voglia di regrio nennitto mio io e il basilio ti accettamo che con noi diventa un francescano ninitto mio ninitto mio affacciati alla finestra ninitto mio missila nennitto mio ninitto mio Santa Paola, saliamo scusate non mi aprite almeno un caffè qua a chi ci ha accompagnato ormai saliamo ragazzi ne approfittiamo vediamo il pigiama di Germana Santa Pasqua a tutti si è svegliato il quartiere entrate, entrate, entrate entrate, entrate, entrate c'è le sue facce mi pare che da qua si sa sì, sì, qua, qua e allora, mi ricordo se il primo il secondo piano buh, ora vediamo ma ci pianiamo eventualmente a bene stiamo chiarando dai ah ma questa, vedete la serenata elettorale non si è mai fatta eh, e noi l'abbiamo fatta dobbiamo vedere spero che avete segnato chi è che ha indovinato il luogo dove siamo perché dobbiamo mandare il catenox ah o mi fate fare brutta figura va ah Santa Pasqua auguri auguri ma che bene inquadriamo questo pigiama che è una meraviglia ma poi guardate che fisico che c'è pure ma guardate che fisico ma la serenata ancora non me l'aveva fatta mai nessuno ah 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 poi lascio il testo qua ah ah